Non crederete mai a chi c'è venuto a trovare le trote, guardate! È arrivato il momento! Scoot! Ok! Bell'idea, potrebbe essere! Senti, Ado! Vuoi fare il saluto delle trote? Oh! Vai! Yeah, yeah! Ne, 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 ne! Piccolo, si è emozionato! Anch'io sono emozionato! Anch'io Gigi è emozionato! Sì, sì, ciao Sophie! Vuoi dare, vuoi dare, vuoi dare!